Buongiorno, Focus Bollettino Colture Erbacee, aggiornamento che per prima cosa ricorderà di continuare ad osservare gli appezzamenti a colza per verificare che non vi siano infestazioni di insetti fitofagi in queste prime fasi di sviluppo, molto importanti per avere poi un buon investimento, un buon numero di piante per metro quadrato. Quindi controlliamo, l'Altica è particolarmente pericolosa in questo momento e quindi se vi sono infestazioni importanti bisogna intervenire tempestivamente. Verifichiamo anche in questo periodo la suscettibilità delle varietà di frumento e di altri cereali autunno-vernini alle malattie fungine. Il rischio di trattare successivamente dipende anche e soprattutto dalla scelta varietale che facciamo. Quindi a particolare attenzione i modelli olistici che simulano lo sviluppo delle malattie sono utili anche per capire meglio, fin dalle prime decisioni di semina, cosa fare per ridurre poi i problemi di malattie e di trattamenti nell'annata successiva. Questo risulta particolarmente importante. Controllate i bollettini perché informazioni sulle varietà sono state anche recentemente fornite con un bollettino specifico in cui sono stati rappresentati in modo sintetico i dati ottenuti nell'anno 2022 nelle prove varietali. Quindi, leggete il bollettino guardando il sito, osservando il sito www.venetoagricoltura.org bollettino colture erbacee, oppure controllando le mail se siete iscritti. Potete iscriversi alla spedizione del bollettino mandando una mail a bollettino.erbacee@venetoagricoltura.org. Sempre per questo periodo ricordiamo che possiamo fare i monitoraggi per capire il livello di larve di latteridi nei nostri terreni, se nell'anno successivo o in questa stagione autunnale intendiamo seminare colture suscettibili ai danni dai latteridi. Abbiamo cominciato a osservare in questi giorni le catture delle trappole a feromoni di cui abbiamo parlato durante la stagione e abbiamo visto come ci siano differenze notevolissime tra zona a zona, tra reparti anche di stesse aziende nel livello di catture di adulti di latteridi, dove queste catture, vedete i bollettini, superano le soglie indicative di danno. È opportuno o non mettere una cultura suscettibile oppure procedere alla valutazione del livello di larve per trappola, in generale il livello di popolazione delle larve, seguendo le procedure che sono indicate nei bollettini. Questo poi darà l'indicazione se un danno potrà verificarsi effettivamente o meno nella cultura che si ha intenzione di seminare. È un momento ottimo per fare questa operazione perché le temperature e l'umidità del terreno sono adatte al monitoraggio stesso. Ricordiamoci anche che per gestire le popolazioni di latteridi sono possibili alternative non chimiche come quella di seminare delle cover crops con un'azione insetticida, comunque che riesce a ridurre le popolazioni di latteridi. Tra queste vi sono diverse brassicacee il cui periodo di semina è questo, o meglio ancora un po' prima di questi giorni, che riescono, se ben gestite, se ben coltivate, a ridurre di molto a livello dei principi chimici di insetticidi di una volta il livello di popolazione di latteridi. Anche queste informazioni potrete ottenerle leggendo i bollettini sul sito di Veneto Agricoltura, www.venetoagricoltura.org. Alla prossima!